sono quelli che abbiamo trovato prima sono quelli che abbiamo trovato prima hanno attraversato il fiume hanno fatto il fiume sono venuti su di qua salta salta ascolta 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 dritto anche di lì anche di lì vai vai di lì perché di lì va nel buco di lì ormai c'è trenato tutto di qua di qua giusto ascolta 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 è inizio inghietro il culo porca loca Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.